1587 il comandante navale inglese Sir Francis Drake affonda la maggior parte della flotta spagnola a Cadice. 1770 il capitano ed esploratore James Cook avvista la costa orientale dell'Australia. 1775 inizia la guerra di indipendenza americana contro la Gran Bretagna con i primi combattimenti a Lexington e Concord. 1824 muore Lord Byron, il grande poeta inglese, all'età di 36 anni, a causa della malaria mentre si recava a combattere per l'indipendenza della Grecia. 1880 il corrispondente di guerra del Times telefona per un rapporto sulla battaglia di Ahmed Kell durante la seconda guerra afghana. Era la prima volta che le notizie venivano inviate da un campo di battaglia usando un telefono. 1881 muore a Londra Sir Benjamin Disraeli, il primo conte di Beaconsfield e primo ministro britannico. 1882 muore nella sua casa nel Kent Charles Darwin, il biologo inglese che sviluppò la teoria dell'evoluzione. 1905 nasce James Alam G. Mollison, aviatore scozzese che volò dall'Australia all'Inghilterra nel 1931 in 8 giorni, 19 ore e 28 minuti. 1928 viene pubblicata la 126esima e ultima sezione dell'Oxford English Dictionary. 1935 nasce Dudley Moore, attore, comico e compositore inglese. 1992 muore Frankie Howard, comico e attore inglese la cui carriera è durata 6 decenni. 2004 muore Norris McWhirter, cofondatore scozzese insieme a Ross McWhirter del Guinness dei primati.